Ma io mammo c'è, vediamo l'ascolto la seconda fila era Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero glorioso non temo di Maria Santissima Il quattro mistero calendario non temo di Maria Santissima Grazie a tutti.